Agriest Tech, il futuro dell'agricoltura. I dati sull'agroalimentare veneto mostrano evidenti segni di debolezza ma anche importanti segnali positivi. Il valore complessivo della produzione lorda agricola veneta nel 2014 segna un incremento del 2% rispetto al 2013, il che corrisponde a circa 5,6 miliardi di euro. Un aumento dovuto quasi esclusivamente al miglioramento delle performance produttive. Il mais resta la cultura più diffusa in Veneto nonostante una contrazione della superficie del 6%. La produzione è però aumentata del 35%, raggiungendo quasi i 3 milioni di tonnellate. Come da manuale però i mercati hanno reagito a questo surplus con un ribasso di prezzi. Si calcola infatti un valore medio anno in calo del 16%. Ancora in calo il numero di imprese agricole iscritte alla Camera di Commercio del Veneto, con una flessione del meno 2,7% nei primi 9 mesi del 2014 rispetto allo stesso periodo del 2013. In calo anche il dato degli occupati in agricoltura, interessando in maggior misura i lavoratori indipendenti rispetto a quelli dipendenti. Nuovo record per la soia. Con 570.000 tonnellate, questa cultura ha visto un incremento del più 77%, contestualmente un calo del 13% del prezzo medio annuo, più che raddoppiata la bietola da zucchero. Risultati alterni per la zootecnia: si registra un aumento della produzione e un prezzo del latte intorno al 3-4%, ma la congiuntura favorevole di mercato è andata scemando nella seconda parte dell'anno. Quotazioni generalmente in calo per la carne, sia bovina che suina. La riduzione dei costi per l'acquisto di mangimi e prodotti energetici ha tuttavia parzialmente preservato la redditività degli allevamenti. Infine la pesca, ancora in calo la flotta peschereccia veneta, ma i quantitativi produttivi dei primi 6 mesi del 2014 della pesca marittima sono stimati con un aumento del più 12%.